Temere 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 Cerchio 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 Percento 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 Metà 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 Raggiungere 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 Impressionare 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 Promemoria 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 violento nulla esempio tenere cerchio cerchio per cento per cento metà metà raggiungere raggiungere impressionare impressionare promemoria promemoria violento violento nulla nulla esempio suggerire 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 spingere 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 come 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 salvare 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 luna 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 bere appena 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 luna proprietario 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 fa vacanza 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 suggerire suggerire spingere spingere come come salvare salvare luna luna bere bere appena appena proprietario proprietario fa fa vacanza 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 insieme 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi asia pericoloso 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 pasto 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 dimenticare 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 me stessa me stessa me stessa me stessa dipingere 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 già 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 luminosa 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 insieme insieme i soldi i soldi Asia Asia pericoloso pericoloso pasto pasto dimenticare dimenticare me stessa my ne me stessa stessa Luminosa? Inventare. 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 Significare. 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 Strano. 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 Avere. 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 Elemosinare. Ape. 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 Genere. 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 Inventare. Inventare. Significare. Significare. Strano. Strano. Avere. Avere. Giro. Giro. Perché. Perché. Qui. Qui. Elemosinare. Elemosinare. Ape. Ape. Genere. Genere. Costruire. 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 Friggere. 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 Lieto. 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 Cavallo. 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 Nessuno. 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 Classico. Mostrare. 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 Nevoso. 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 Impostato. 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 Rallegrare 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 Costruire Costruire Friggere Lieto Lieto Cavallo Cavallo Nessuno Nessuno Classico Classico Mostrare Mostrare Nevoso Nevoso Impostato Impostato Rallegrare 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 Cura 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 Ciclo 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 Fortunato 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 Amico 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 Nome Nome Introdurre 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 Corridore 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 Calendario Piovoso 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 Cura Cura Stasera Stasera Ciclo Ciclo Fortunato Fortunato Amico Amico Nome Nome Introdurre Introdurre Corridore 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 Calendario Calendario Piovoso Piovo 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 senza mentre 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 pagare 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 incontro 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 bottegaio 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 dio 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 ancora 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 indiano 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 diligente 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 importante importante senza senza mentre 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 pagare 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 incontro incontro matrimonio rijbao botegaio botegaio bodegaio botegaio dio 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 Ancora Ancora Indiano Indiano Diligente Diligente Ferrovia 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 Posto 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 Attività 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 Fritta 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 Attore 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 Plastica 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 Secchio Secchio Lucido Sole Lucido Sole Lucido Sole Lucido Sole Palla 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 Nel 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 Ferrovia Ferrovia Flitta Ciò Sud Attividade Cli Sembla Lisboa Le T'apparagne Plastica Attore Red Plastica Parte Attore Plastica Plastica Secchio Secchio Luci del sole Palla Palla Nel Nel Lungo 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 Morbido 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 Sottrarre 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 Chiesa Simbolo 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 Orecchio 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 Soldato soldato rapporto rapporto comunicare comunicare proprio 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 lungo lungo morbido morbido sottrarre chiesa chiesa simbolo simbolo orecchio orecchio soldato soldato rapporto rapporto comunicare comunicare proprio proprio modificare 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 sinistra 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 a a a a a un altro un altro un altro un altro guardo conservare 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 prestare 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari maestro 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 torta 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 modificare modificare sinistra sinistra su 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 a a un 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 altro un un conservare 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 prestare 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari maestro maestro torta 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 forte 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 su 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 Sopravvivenza Esame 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Stupefacente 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 Informazione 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 Personaggio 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 Cucinare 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 Anche Obiettivo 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 Forte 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 Sopravvivenza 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 La minestra La minestra La minestra Stupefacente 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 Cucinare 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 Anche Anche Obiettivo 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 Traffico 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 Piangere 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 mattina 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 forbici forbici animale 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 raccogliere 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 lontano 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 miele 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 essere d'accordo giallo giallo traffico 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 piangere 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 mattina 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 forbici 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 animale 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 amico raccoli raccogliere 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 lontano lontano Miele Miele Essere d'accordo Essere d'accordo Giallo Giallo Opinione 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 A ritorno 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 Preferito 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 A ritorno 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 Fallire Notte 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Nuvoloso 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 Opinione Ritorno Ritorno Riso Riso Preferito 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 Coda Coda Squillare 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 Fallire Fallire Notte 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Nuvoloso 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 Vendere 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 Principale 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 spazio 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 ragazzo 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 aquilone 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 uovo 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 centro commerciale qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta domanda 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 salute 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 vendere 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 principale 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 poesimo l'uno spazio hallo spazio ragazzo ragazzo aquilone uovo centro commerciale qualche volta domanda salute salute presidente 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 febbre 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 assonnato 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 bloccare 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 scusa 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 riciclare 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 posare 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 gettare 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 tredici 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 rifiuto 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 presidente presidente febbre febbre assonnato bloccare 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 scusa scusa riciclare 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 posare posare gettare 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 tredici tredici Rifiuto Rifiuto Madre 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 Caccia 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 Nebbioso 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 Buco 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 Scoprire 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 Parco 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 his Ridere. Ridere. Signore. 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 Inquinare. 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 Pochi. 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 Madre. Madre. Caccia. Caccia. Nebbioso. Nebbioso. Buco. Buco. Scoprire. Scoprire. Parco. Parco. Ridere. Ridere. Signore. Signore. Inquinare. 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 Pochi. Pochi. Perdere. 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 Volontario. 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 Giù. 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 Nebbia. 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 Pianista. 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 Vincere. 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 Pilota. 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 bruciare io scienziato perdere volontario giù nebbia pianista vincere vincere pilota bruciare bruciare io io scienziato scienziato essere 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 scienza scienza accadere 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 casco casco totale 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 hamburger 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 straniero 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 internet nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze solitario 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 essere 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 scienza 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 si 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 a cadere casco casco totale totale hamburger hamburger straniero straniero internet internet nelle vicinanze nelle vicinanze solitario solitario fatto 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 differenza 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 scegliere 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 saltare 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 mettere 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 credere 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 passaggio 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 portafortuna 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 durante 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 Cante, altro, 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 fatto, fatto, differenza. Differenza, scegliere, scegliere, saltare, saltare, mettere, mettere. Credere, credere. Passaggio, passaggio. Portafortuna, portafortuna. Durante, durante. Durante, altro, altro, avanti. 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 A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Futuro. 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 Galleggiante. Fumo. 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 E. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. noi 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 città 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 immaginare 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 avanti avanti a partire dal a partire dal futuro futuro galleggiante galleggiante fumo fumo e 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 web noi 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 città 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 immaginare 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 dramma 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 ragion ragionare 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 Museo Ricorda Ricorda Combattimento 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 Giocare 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 Drago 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 Blu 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 Vestito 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 Dramma Dramma Ragionare Museo Museo Ricorda Ricorda Combattimento Giocare Giocare Drago Drago Blu Blu Bianca Bianca Vestito Vestito Manifesto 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 Sentire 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 Tutti Selvaggio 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 Viaggio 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 Ciotola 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 Davanti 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 Maschio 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 Nuovo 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 Mezzo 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 Manifesto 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 Sentire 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 Tutti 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 Selvaggio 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 Viaggio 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 Maschio Maschio Pianto Mercato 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 trying Fortuna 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 classe asciutto storico storico dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata diventare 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 programma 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 eccellente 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 pianta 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 mercato mercato fortuna fortuna classe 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 asciutto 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 storico storico dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata diventare diventare programma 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 eccellente eccellente a buon buon mercato a buon mercato ufficio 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori nascondere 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 avvocato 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 caldo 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 messaggio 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 solido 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 poesia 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 space shuttle poesia space shuttle space shuttle space shuttle space shuttle A buon mercato A buon mercato Ufficio Ufficio Al di fuori Al di fuori Nascondere Avvocato Avvocato Caldo Caldo Messaggio Messaggio Solido Solido Poesia Poesia Space Shuttle Space Shuttle Taglio di capelli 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 Presto Mite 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 Costruzione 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 Moglie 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Elettrico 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 Elettronico Elettronico lento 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 passato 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 taglio di capelli taglio di capelli presto mite mite costruzione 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 moglie moglie tempo meteorologico tempo meteorologico elettrico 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 elettronico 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 lento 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 passato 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 roccia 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 cielo cielo pieno pieno rettangolo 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico direttore direttore sapone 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 freddo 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 taglia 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 roccia roccia debole debole cielo cielo pieno pieno rettangolo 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 giro turistico giro turistico direttore direttore sapone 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 freddo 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 taglia taglia punto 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 sopra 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 medicina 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 artista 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 scuotere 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 semplice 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 biblioteca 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 intelligente obbedire obbedire impiegato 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 punto punto sopra sopra medicina artista scuotere scuotere semplice semplice biblioteca biblioteca intelligente intelligente obbedire obbedire impiegato impiegato simpatico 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 buio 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 riga permettere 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 isola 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 salutare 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 Cartolina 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 Grazie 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 Ventoso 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 Dentista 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 Simpatico Simpatico Buio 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 Riga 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 Permettere Permettere Isola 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 Salutare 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 Cartolina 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 Grazie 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 Ventoso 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 Dentista Dentista Bene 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 Angelo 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 Divertente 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 Lato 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 Coraggioso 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 Per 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 Combattente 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 ordine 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 famoso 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 fresco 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 bene bene angelo angelo divertente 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 lato lato coraggioso coraggioso per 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 combattente combattente ordine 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 famoso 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 fresco fresco ghiglio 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 che cola che cola che cola che cola che cola che cola servizio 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 ascolta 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 gamba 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 mossa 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 invitare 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 sembrare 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 rumore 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 speciale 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 guiglio guiglio che cola che cola servizio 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 ascolta ascolta gamba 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 mossa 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 invitare invitare sembra di sembra sembra di roma di roma roma rumore rumore speciale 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 tavola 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 luce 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 la neve la neve la neve la neve cameriere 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 benvenuto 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 vero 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 natura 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 lezione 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 banca tavola luce la neve cameriere cameriere benvenuto benvenuto vero vero natura natura lezione lezione tomba tomba banca banca tacchino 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 perdere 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 regina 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 orgoglioso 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 attraverso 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 scorta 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 Terra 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 Aereo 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 Grafico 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 Povero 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 Perdere Regina Regina Orgoglioso Orgoglioso Attraverso Attraverso Scorta Scorta Terra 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 Aereo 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 Grafico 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 Povero Povero Quartiere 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 Clicca. Biglietto. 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 Mais. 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 Cane. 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 Rispetto. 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 Danno. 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 Costoso. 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 grande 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 partire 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 quartiere quartiere clic clic biglietto biglietto mais mais cane cane rispetto rispetto danno costoso costoso grande grande partire partire sussurro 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 marrone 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 Fratello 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 Veicolo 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 Chiaro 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Insetto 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 Cercare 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 Studia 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 Alimentazione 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 Marrone. Fratello. Fratello. Veicolo. Veicolo. Chiaro. Chiaro. Far cadere. Far cadere. Insetto. Insetto. Cercare. Cercare. Studia. Studia. Alimentazione. Alimentazione. Soleggiato. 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 Dritto. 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 Ingegnare. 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 Segreto. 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 Telescopio. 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 Marcatore. marcatore onesto popolare ambiente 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 veloce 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 soleggiato soleggiato dritto dritto ingegnere ingegnere segreto segreto telescopio telescopio popolare popolare ambiente ambiente veloce veloce catturare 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 intelligente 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 passaporto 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 sicurezza rosa rosa nube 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 favola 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 capo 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 rilassare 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 presto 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 catturare catturare intelligente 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 passeporto passeporto sicurezza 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 rosa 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 nube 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 favola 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 capo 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 rilassare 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 panino nato sirene nube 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 Difficile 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 Giocattolo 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 Astuccio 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 Programmatore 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 Sciare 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 Cuore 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 Negozio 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 Tu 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 Pian Pianeta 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 Pokemon Video Il Speed Programmatore Sciare Cuore Negozio Negozio Tu Tu Evento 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 Strada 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 Itinerario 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 Macchina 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 Albero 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 Capitale Capitale Banana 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 Angolo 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 Nante Generalmente Nato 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 Evento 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 Stada strada itinerario macchina albero albero capitale banana angolo angolo generalmente nato nato tigre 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 neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve il giro il giro il giro il giro attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale temperatura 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 vedere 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 fuoco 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 parere parere autista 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 tigre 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 posta posta tupazzo di neve tupazzo di neve tigre Attività commerciale Temperatura Vedere Fuoco Parete Autista Ciao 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 Ricco Ricco Bello Bello Scivolare Inviare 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 Sicuro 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 Bisogno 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 Maglietta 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 Scivolare Ciao Ciao Ricco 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 Bello Bello Bene Sono Scivolare Scivolare Inviare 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 Min average Sicuro Sicuro BISOGNO BISOGNO VENIRE VENIRE MAGLIETTA MAGLIETTA COLLEGARE COLLEGARE